Buon pomeriggio e buona domenica dall'ippodromo di Agnano, convegno che si apre con una prova per 4 anni, premio Città del Mondo. La distanza quella del doppio chilometro, la partenza con i nastri tutti alla pari. Nessun penalizzato, era già programmata con i nastri. Gli 8 concorrenti entrano nei nastri di partenza. Subito considerata valida. Un paio di rotture, quella di Black Shadow B e di Bella degli Dei. Beware Nof lascia sfilare Biagio Jet. Squalificata Bella degli Dei. Segue lontano Black Shadow B. 16.4 i 200 iniziali. C'è stato assolutamente nessun parziale. E Biagio Jet può percorrere il primo quarto in 32 scarsi. Seconda posizione Beware Nof che precede Blue Eyes Bar anche dalla seconda fila. Anche quest'oggi è riuscito a partire bene Blue Eyes Bar. Risale per gradi il favorito Barba Blu, seguito nell'azione da Bilo Jepson. 47,5 i 600. Si va veramente piano per la categoria sul piede dell'1,19,5. 1,3 gli 800. Nulla muta con Barba Blu, che adesso è ai lati di Beware Nof in seconda posizione, mentre Biagio Jet può permettersi un primo giro in 1,17,5 da start a start, con un'ultima frazione in 14,6. Allunga decisamente Biagio Jet una volta vista la sagoma di Barba Blu. Curva in 15,4. Biagio in fuga da Beware Nof e Barba Blu apparigliati. Frazione ultima in 14,3 da parte del figlio di Marajà. Però Barba Blu scavalca Beware Nof e si sistema secondo. La frazione che porta al miglio è percorsa in 13,8, 2,1 e qualche spicciolo il miglio. 1,5, quasi 2 di margine per Biagio Jet, che entra in retta d'arrivo in vantaggio. Ci prova Barba Blu. Barba Blu a caccia di Biagio. Biagio è fermo, Barba Blu lo raggiunge, lo appariglia completamente, lotta serrata in prossimità del traguardo. Barba Blu sopravanza Biagio Jet. Buon terzo Blue Eyes Bar vicino. 2,30,5 sul mio cronometro per il figlio di Esplua Caf, che è risalito per gradi, ma soprattutto ha saputo ripetere i parziali del battistrada metro per metro, accodarsi secondo e poi sul passo, sul calo di Biagio Jet, lo ha raggiunto e in prossimità del palo lo ha sopravanzato. Cavallo dotato di grande grinta, questo Barba Blu, oltre che di un'eccellente velocità di base. Il portacolori della scuderia di Fifi, figlio di Esplua Caffè e Reginella, presentato da Gennaro Casillo, interpretato da Antonio Di Nardo in questa prova d'apertura.